Hanno aggiunto questa nuova modalità dove noi possiamo diventare Thanos Come funziona però? Noi partiamo, c'è già un cerchio di zona ristretto Quindi dobbiamo andare soltanto in quella zona lì Si Si combatte un pochettino Tipo dopo un minuto arriva un meteorite Cade un meteorite che è il guanto di Thanos in giro per la mappa Chi lo prende si trasforma in Thanos Hai 300 di shield e 700 di vita E viene visto da tutti nella mappa Questo vuol dire che tu hai il potere Però praticamente 100 player ti corrono addosso Si esatto perché tutti sanno dove sei Esatto E funziona così Tu hai il potere, qualcuno ti killa, prende il guanto e diventa lui Thanos Guanto dell'infinito Ovviamente vince l'ultimo crimine sopravvissuto Puoi vincere anche se non sei Thanos Quindi è una roba classica E devo dire che Thanos è scarsino Oh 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 Cucciolo Calmati Cucciolo Qua non c'è nessuno Ciao con te Steph E muori E muori Vai forza Guardate che bello Lo sento il potere E nelle mie mani Sono il più forte Non lo so perché non so bene la storia Quindi volevo dire Che importante di bello Però no Ok ok perfetto Dove siete? Prima di me siamo anche riusciti a diventare Thanos Quindi è ottima Dove siete? Vi distruggo Via niente Questo è quanto ci mette a saltare raga Vedete che quindi le abilità sono molto lente Poi si distruggi tutto Sia quando salti Sia all'impatto Però Capite bene che se hai un player In modo ravvicinato Questo col Steph Lo ammazzi Cioè tranquillamente uno Beh si raga Allora sono fatto uno contro uno D'altronde E lui poverino non riusciva a fare una ceppa Perché o ti prende alla sprovvista O riesce a prendere con questo pugno Io praticamente dovrei giocare così Appena carico il salto al massimo Salto E devo mirare col pugno E itare Perché poi il raggio fa schifo Non mi posso niente muovere Mentre faccio questo Fa poco danno Fa poco danno Fa poco danno E non mi posso muovere Ti ho visto Bel nostro nautino Mi hai missato Ma come non è morto? Ah si ecco L'ho fatto Ah mi sono ucciso la gola Scusate Troppa enfasi Ok ci sono Ma c'è qualcuno all'indrop? Ma abbiamo un cuzzolotto qua? Sfrutto la copertura di questo Sì Dov'è però? Bim Ma non ti voleva uccidere Oh Uè uè calmo Bim L'hai sentito Thanos? Eccolo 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 Che iniziano A morire fuori zona Per rovinarti il game L'hai visto il tuo spuglio? Sì no l'ho visto Ma lo so La voleva lui il guanto All'ultimo hit Ma lo so Lo spreco E' la mia chance E' la mia chance Corri Stefanotto Non puoi essere Thanos Non puoi essere Thanos Yes Yes Che chi l'ho fatto? Che chi l'ho fatto su questo? Bellissima Bellissima Corri Stef Corri Corro Corro Non mi piace E l'hard drop invece? No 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 Fa ridere come è scosata No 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 Allora Uno mi sa che è lì ad est Ok Vorrei vedere anche l'altro Sì lo vedo E l'altro è lì Sto accumulando il jump Mentre cado Guarda Bellissimo Long range Perfetto Oh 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 Sta recuperando Sta recuperando Perché questa è stata bella Adesso ho dietro la casetta Perché così lui non mi può hitare Perché io non posso billare E col portaforte Te lo buco Mamma se te lo buco Bucato o l'ho bucato? Però non ho bucato Ok Ah che odio E la Vince lui Aspetta Aspetta Questa ci sta bene E Thanos Se la palla E ne abbiamo due Vieni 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 Dov'è? No Nell'albero Ciao bello Questo è il mio nuovo mondo L'ho conquistato E comunque Con tanta fatica Chiappellucenti Subito eh L'ha sconfitto Con bomba fucile Poi è diventato lui Thanos Però L'ha sconfitto Ok Lo vedi? No Non lo vedo Steph Mi spiace Oh vigliaco Raga però Devo scoprirlo No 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 Non puoi prendere No vabbè ci mancherebbe Solo quello Guarda Lui era qua Forse non più Sì È qua Buongiorno Grazie Com'è ma Tutto Ma Ma che fine ha fatto Scusi Qualcosa l'ha colpita Forse un pugno Fortissimo Devo finire in alto Zan E c'è spuglio Sca Ma Uccidilo Steph Che ti tira un razzo Steph Cosa aveva in mente Cioè perché non si è accorto Ti ha colpito E poi tu gli eri dietro E non se ne hai neanche accorto No ma Perché quando se ne ha accorto Ha tenuto l'RPG mano Cioè spara con un'altra arma E hai vinto tutta la vita Che cosa rimani con quello E ti fai anche auto esplodere Ho 140 decili in meno Però ne è valsa la pena Tutta la vita Ammettilo Quello sì È valsa Vabbè non l'ho capito Cosa ha pensato Fui lentissimo Ho avuto il tempo Di ricaricarlo Ma mi scusi Lo sa che io ho problemi Ad arampicarmi Adesso vediamo se si diverte Quando qualcuno spacca la sua Di base Ti sei divertito? È divertente? Non è divertente No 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 Fa male Lei lo sa? Non ci sta su questo Aspetta Bellissimo Calmi tutti Calmi tutti Abbiamo vinto Ho vinto Ho vinto la terza Ho vinto Di nuovo Terza win Bravissimi Ciao Thanos E però siete proprio Vigliachi Raga Ma che problemi avete A cercare di sniperare Chi sta ammazzando Thanos Thanos Però anche te Non è che sei proprio sveglio Raga sto per musicare malissimo Ok Sto per uccidere quell'altro Dov'è? Il maledetto che voleva rovinarci il game Dov'è? Non lo vedo Eccolo Vai a lootare caro Fammi vedere un po' come looti Doveva morire Però c'è un altro Lo so che c'è un altro Ho visto Lì uno Via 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 No You are good Ma lo sapevo già che eri bravo Via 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 Ce la faccio? Dam No Stai istrutto soltando No È difficilissimo provarci È difficilissimo Non c'è nessuno qua vero? Però di no Infatti Non mi cechinare Lasciami pace Perché mi devi cechinare? Ho solo la testa grande Non è che mi devi prendere in giro Sono solo grosso Non sono grasso Sono muscoli Esatto E basta E basta Quello che cerchi di snapperarmi What? Perché non la puoi Ma che schizzeria? Cioè che schifo era quello? Quella è una scemenza Colosale Perché? Cioè Porca miseria Che brutto Brutti questi ball Molto brutti Tu sei quello che cechina Yes Adesso Uno contro uno Oh quanto lo stavo odiando Quello che cechinava Finalmente Guarda Non sai che forse è quest'altro? Porca miseria Non è finita Visto? No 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 Non è questo Mori! Comunque dai Usato bene Se sei bravo e forte Comunque Sto kill È sempre vinta Ciao